E già amici, ho lo studio infestato dai blocchi Rodia, un vero dramma. Allora, non è affatto un dramma. Cominciamo un pochettino a fare chiarezza sui vari blocchi che Rodia mette a disposizione degli appassionati. Allora, l'Uniblank, fatto in diversi formati, in questo caso è in formato A5, è la classica carta bianca, la carta bianca di Rodia. Poi abbiamo una con un codice che è il 19, no scusate, col codice Rodia numero 16 abbiamo lo stesso tipo di carta, cioè bianca, senza rigatura, ma in colore avorio. Poi ne parliamo, ad essere onesti è un avorio che un po' troppo, dà un po' troppo agli occhi, l'Uniblank, eccolo qua, sempre Uniblank in formato A4, quindi carta bianca. La copertina può essere di tipo arancione o nera, sono i due colori classici di Rodia, una volta la scritta nera su fondo arancione e scritta arancione su campo nero, ma stiamo parlando sempre della stessa carta. Poi c'è anche il blocco quadrettato, è un blocco spillato sul lato corto, eccolo qua un altro Rodia che in questo caso con la copertina bianca si chiama Rodia Ice. Nel retro dei prodotti Rodia trovate una guida ai vari prodotti, ai vari quaderni, perché comunque per chi si avvicina per la prima volta ci può essere anche un pochettino così di perplessità, ordino questo, ordino quell'altro, a parte che ormai Rodia si trova anche nelle cartolibrerie, quindi se non online, insomma è un po' più facile reperirlo. Anni fa era un pochettino più difficile. Sempre con la carta quadrettata da 0,5 abbiamo il blocco spillato, il quaderno spillato per intenderci, e c'è anche la versione, ho preso quella invece con la rigatura, quella a righe. Allora facciamo un po' di ordine e cominciamo a parlare di questa carta così rinomata, così decantata, blasonata, senza dubbio un'ottima carta, ma anch'essa non esente da critiche. Andiamo a vedere. Bene, il blocco Rodia, cominciamo dalla carta bianca. Vi faccio vedere, anche se non userò questo per la prova, il blocchetto da A5 che viene dato a volte, non sempre in dotazione, anche con una falsa riga, con una trama da mettere sotto. La falsa riga è davvero scarsamente evidente perché la carta Rodia è una carta da 90 grammi, quindi è una carta abbastanza consistente. Si scrive su entrambi i lati con la stessa finitura, con la stessa piacevolezza. La carta Rodia, l'Uniblank, quella bianca, è una carta che si presta davvero alla scrittura calligrafica, che sia una calligrafia determinata e fatta, creata col pennino ad intinzione, con le chine, con inchiostri ferrogallici, o che sia con la nostra bella stilografica. Veramente è una carta che si presta per questo. Allora, che cosa piace, che cosa va d'accordo con i nostri inchiostri? Cominciamo ad analizzarla. Innanzitutto una bella carta, una carta che non denuncia il suo peso, una bella fibra, un bel punto di bianco neutro, non prende posizione, non è fredda, non è calda, è un bianco neutro. Anche il pH è un pH neutro. A sentirla con i polpastrelli sembrerebbe tendenzialmente appena acida, ma il pH comunque si tiene nell'ambito della neutralità. La finitura è liscia, molto liscia, ma è un liscio del coat, del rivestimento, non della pattinatura dei rulli, che ormai l'hanno schiacciata così tanto che non si percepisce più la fibra. Ci sono due caratteristiche che secondo me sono fondamentali, piacevolmente fondamentali, di questa carta. La prima è che quando andate ad usarla scoprite per la prima volta, se non l'avete già fatto, il reale colore dell'inchiostro che state usando, perché è una carta che vi consente di vedere i cromatismi dell'inchiostro quali essi realmente sono. Il blu è un blu di un certo tipo, quell'altro blu è diverso, l'arancione è fatto così, il viola è fatto così. Mentre su altri quaderni
ma anche sugli stessi Rhodia, quelli con la tramatura, cioè con la rigatura che sia di un tipo o dell'altro, si perde appena, ma proprio appena questa caratteristica, qui avete la certezza che se state usando un blu cobalto, quella è la tinta. Se usate un rosso rubino, quella è la tinta. Ancora di più se la usate, lo vedremo in occasione di qualche altro video, delle penne ad intinzione di quelle in vetro, avete proprio la misura dell'inchiostro che andate e andrete ad utilizzare nella penna stilografica, perché sappiamo tutti che pur lavando il conduttore, pur lavando il converter e tutto il sistema di alimentazione, se abbiamo usato un inchiostro diverso e soprattutto molto diverso in certe circostanze, servono almeno un paio di cicli di riempimento del fusto o del converter per eliminare tutti i residui che potrebbero viziare il nostro colore. Ho qui con me il lami e allora comincio subito proprio con questo. Allora, vediamo che bel rosso viene fuori. Nelle prove precedenti non ho visto questa qualità, questa tonalità. La carta, inchiostro, questo qua è un Mont Blanc, Corn Poppy. La carta però, vi dicevo, non è esente da critica, perché è una carta così liscia che talvolta alcuni pennini faticano ad ancorare, alcuni pennini faticano ad agganciare e può succedere, come forse avete visto anche con questo, che si abbia, eccolo qua, qualche occasionale salto di tratto perché non c'è il sufficiente grip per continuare e richiamare il flusso. Poco male, succede soprattutto su pennini che hanno la punta un po' più spessa, un po' più grossa. Andiamo a provarla subito con un pennino extra fine. Io intanto vi avvicino un pochettino di più così potete valutare meglio quello che vado a fare. Ormai sono arrivato ad essere senza voce perché è una settimana che sto registrando questi video e ho finito quasi le mie risorse vocali. Un'altra caratteristica di questa carta è quella di asciugare il tratto, e cioè se avete un flusso abbondante, una penna con il flusso abbondante, su questa carta vedrete che appare un po' smagrito. È anche vero che è un po' un'arma a doppio taglio, perché quando abbiamo una penna molto sottile con un flusso di inchiostro adeguato, talvolta può apparire quasi svanire il tratto sottile. Ora poi ve lo faccio vedere con qualche altra penna. Questa qua invece però è una carta piacevolissima, soprattutto perché mentre stiamo scrivendo si può apprezzare la tonalità del colore, che è quello veramente che abbiamo nella penna, che abbiamo nella cartuccia. Possiamo apprezzare la qualità del tratto, che è unica, è veramente quello che stiamo usando. Vi faccio vedere la prova con un pennino di quelli, un pennino antico della Waterman, di quelli che grattano e solcano proprio. Vedete come diventa sottile qua? Vedete questi agganci, queste code come sono sottili? È un po' come se stessimo utilizzando dei pennini ad intinzione. E questa è la bellezza che ci regala Rhodia. Questo è un Pelikan Edelstein Quartz, questa è la carta Rhodia. La coerenza di questa stesura dell'inchiostro viene determinata dalla microporosità della carta, che ci consente di avere un'omogeneità nella stesura del tratto. Vedete? Vedete che bellezza? Cioè ogni penna, ogni qualità della penna viene esaltata.
Certo che arrivo, voglio proprio gustarmi, molto bella. Certo che utilizzarla con una penna che non ha particolari doti, particolari caratteristiche, eh, prendo, no, prendo questa, la Stipula Splash, viene certamente migliorata, però scrivere qua o scrivere su un altro quaderno con una penna come questa che, ripeto, non ha, insomma, non porta con sé in dote chissà che cosa, non c'è una differenza esaltante, non si riesce a capire il salto di qualità e il perché utilizzare una carta come questa. Vado a prendere, che ce l'ho qua, ho troppe penne ora in scrivania, non la trovo più, eccola qua, la Silo Shikiori, penna straordinaria, pennino F, extra fine, sottile, questo è sottilissimo davvero. Il tratto, guardate com'è, ora ve lo faccio vedere ingrandito, Shikiori, tra l'altro questo è ink, è il Carbon Ink Kiwaguro. Ora ve lo faccio vedere ingrandito. Guardate come il tratto sia un tratto sottile, perché è sottile, ma al contempo è molto completo e pieno, cioè la qualità e la capacità di riempimento è talmente omogenea anche con un tratto così sottile. Ovviamente questi pennini, quelli flessibili, giocano in casa, hanno un plus che su questa carta viene effettivamente messo in risalto. Che cosa non trova un grande riscontro su carte come questo? Vi dicevo delle penne che le penne tuttofare, quelle che pur belle come la Pelican che ho in mano adesso, ma che scrivono bene dappertutto, quindi usarla su una carta Rhodia, la M150 col pennino M, non mi dà così, un gusto particolare, perché comunque diciamo l'ambito di funzionamento è talmente ben garantito da un pennino che funziona bene in tutte le situazioni che non viene accresciuto dalla qualità della carta. Laddove invece ho dei pennini che richiedono certi tipi di finitura della carta, poi tra l'altro possiamo passarci sopra già quasi immediatamente, non sbava. Perché? Perché l'inchiostro penetra, e questo che chiediamo ad una carta quando scriviamo d'inchiostro, che l'inchiostro penetri, non che si depositi. Guardate, ho scritto veramente un attimo fa, è già penetrato. La caratteristica è questa, cioè la carta deve essere fatta così, la fibra deve fare il suo lavoro, se no possiamo metterci a scrivere sulla plastica, solo che la plastica è impermeabile, quindi l'inchiostro non penetra. Il voto di una carta come questa, la carta Rhodia, è veramente prossimo al 10, ma non posso dare 10 perché c'è ancora qualcosa di più bello, lo andiamo a vedere in altri video quando vi presenterò altre carte. Stiamo parlando di Rhodia. Allora, la carta, questa è l'Uniblank. Andiamo a provare invece la carta, quella avoriata, che sarebbe il corrispettivo di Uniblank, però in colorazione avorio. Per mia comodità stacco il foglio, lo sgancio arriva in maniera perfetta, vedete come è netto lo strappo, non ci sono slabbrature, quindi così deve essere. Ah, dimenticavo di mostrarvi. Guardiamo il retro della carta, non c'è traccia di quello che abbiamo scritto di là. Questa è un'altra caratteristica importante. Rhodia si scrive fronte, si scrive retro, costa di più, però abbiamo ambedue i lati del foglio che sono scrivibili. Altre carte pregiate non hanno la finitura su entrambi i lati, quindi magari costano gli stessi soldi o anche un pochettino meno, ma in realtà si scrive meno perché il rapporto di ciò che si compra è un po' inferiore. Allora andiamo a provare questo avorio. Innanzitutto non mi piace molto come avorio, lo dico subito, perché anzi avorio è una crema un po' troppo intenso per i miei gusti, però è anche vero che la qualità complessiva della carta è identica. Che cosa cambia? Cambia che avendo un colore così abbastanza intenso, il colore degli inchiostri viene un pochettino falsato. Allora, qui abbiamo una
Blanc Mozart. Sto facendo la Z in un modo e nell'altro e mi è venuto fuori una schifezzuola. Va bene, per esempio questo qua è il Faber-Castell Deep Sea Green, Ocean, scusate, che sarebbe il colore dell'oceano, quello profondo, ma non lo vedo assolutamente. Vado a prendere questo che è un bel blu, che è quello del Royal Blue, il Royal Blue Kaweco, Royal. Sì, però non è la sua tonalità. E allora, insomma, se dovete cominciare, cominciate con la carta bianca, perché è quella che vi dà un riscontro sia tecnico ma anche di piacevolezza. Anche il rosso, a meno che sia un rosso mattone, guardate, dà quasi fastidio alla vista, da quanto contrasto falso si venga a creare, perché è un contrasto falso in quanto è un po' viziato dal colore di fondo del foglio. Quindi l'Uni-Blanc, il mio consiglio, suggerimento, soprattutto per chi comincia, è prendetelo bianco, blanc, e non nella versione avoriata. Allora, la grande domanda che ci stiamo ponendo è: la carta Rhodia, quella come si dice, stampata, sovrastampata, vale quanto quella bianca? Sni. Allora, questi quaderni, i quaderni che ho utilizzato per tutte le prove, non mi hanno sorpreso quanto la carta bianca. C'è qualcosa che è meno, nella finitura, che è meno naturale di quanto non sia l'Uni-Blanc. Beh, qui è abbastanza evidente, è facile capire come, essendo stampata, allora, ottima carta, ve la faccio sentire anche perché ottima carta, si può strapazzare, vedete che non si piega, non si deteriora perché la fibra è buona, ma si capisce che c'è una finitura diversa per via proprio della stampa, sia su un lato che sull'altra. Non vi faccio vedere la prova perché comunque è molto simile ma appena inferiore all'altra. In qualsiasi caso consente delle sessioni di scrittura che altre carte non vi garantiscono. È proprio è piacevole, è bella, anche l'inchiostro, perché non vi faccio vedere, cioè non facciamo la prova qua, perché comunque la rigatura non ci dà una cromia esatta dell'inchiostro. Se vogliamo vederla, vediamo sul bianco. Abbiamo la possibilità di usare la carta bianca non stampata di Rhodia, usiamo quella. Faccio un'eccezione, allora anche qui lo stesso discorso vale per la carta a riga. È una rigatura da 7 mm, la carta è bella come quella che vi ho fatto vedere per i quadretti, però se devo scegliere tra l'una e l'altra preferisco quella bianca. I problemi che vi dicevo, per esempio di false partenze con pennini un po' abbondanti, ci sono, perché la carta è molto liscia e talvolta il pennino non riesce a richiamare l'inchiostro perché, per così dire, slitta sulla carta. La stessa cosa, perché la stessa identica carta è quella del blocco. Tra l'altro guardate, con i pennini, quelli ad intinzione, con un po' di inchiostri colorati, che meraviglia di carta è! E poi questo è un Leonard Steno, quindi uno dei più belli. Ma vedete com'è bello? È bello perché l'inchiostro riesce a penetrare la fibra. Giro il foglio, non c'è traccia di quello che ho scritto, e questi sono inchiostri, vedete che razza di tratto c'è, scritti tra l'altro con un pennino con il quale, sapete, un pennino di intinzione non si viaggia veloci come il pennino della stilografica. A testimoniare la qualità della carta, guardate, non c'è traccia, questo che vedete è proprio una sbavatura che ho fatto su questo foglio. Quindi è una carta ottima, straordinaria, però, torno a ripetere, abbiamo a disposizione il bianco, ma usiamo il bianco, è ancora più bello. Questo me lo utilizzo per avere
tipo una falsariga, un qualcosa che mi aiuti nella determinazione dei giusti rapporti dimensionali quando sto così scrivendo e imparando le cose. Allora mi va bene anche un quadrettato, secondo me, più che una riga. Il discorso a parte lo faccio per questo che andremo a provare, cioè blocco Rodia. Abbiamo detto il quadrettato è la stessa carta che sia nel quaderno spillato o che sia nel blocco, e invece no, qua sorpresa. Questo che si chiama Rodia Ice, a testimoniare quello che vi ho sempre raccontato, cioè che la sovrastampa di un foglio determina una qualità diversa della finitura, quindi del coated della carta e di conseguenza di quello che è la nostra esperienza di scrittura. Questo blocco è diverso, è molto, ripeto, più bello di quello stampato col quadretto classico, che è un quadretto che dà sul violaceo, un blu violaceo. Non so se riesco a farvelo vedere bene in camera, mettendo a fianco le due carte, lo mettiamo da questa parte, vedete come una, per l'appunto questa, sia violacea e questa invece è un grigio. Allora, intanto ci guadagna la qualità del punto di bianco, più caldo, più bello questo qua è un po' più freddo, ma non perché la carta sia diversa, ma perché la rigatura conferisce una dominante diversa alla carta. Lo andiamo a provare. Allora, andiamo a provare un pochettino. Qui ho caricato un inchiostro di quelli che sto provando adesso, perché devo fare la recensione. Monteverde Blue Black, anche qua ho messo il Blue Black della Monteverde, che però sto scoprendo essere quasi un nero. È un blu molto profondo, quindi ma davvero molto. Questa carta, come vedete, è una carta veramente molto bella. Riesce a dare il colore dell'inchiostro. Andiamo a riprovare adesso invece la Mozart. Vedete come il colore verde dell'acqua profonda dell'oceano sarebbe, viene tutta fuori. Mozart, ci mettiamo anche un paio di crome, è un'alterazione. Però è anche molto utile perché riesce a mantenere in guida, avendo la rigatura a quadretti, astura, bellissima proprio. È una carta che mi piace davvero tanto, la trovo molto simile alla Rhodia Uni-Blanc, se non con la differenza che la rigatura, quindi questa trama, ci aiuta un pochettino, ci guida nella calligrafia, però tolto questo le differenze sono davvero poche. Certo, quella bianca ha il vantaggio che veramente è naturale e quindi ci mostra il colore dell'inchiostro, il tratto, tutte le sfumature ancora meglio di questa qua. Però guardate che bellezza la carta, come si riesce a scrivere con qualsiasi corpo, con dei caratteri giganti, con un pennino F come questo della Cylor, ma così come con dei caratteri più piccoli. Dovrei avere inchiostrata anche la Falcon. Allora proviamo anche questa, che è la mia amata Pilot Falcon. Guardate che meraviglia. Veramente molto bella, perché il pennino riesce a scrivere con il tratto quello giusto suo, che è un extra fine, ma depositando l'inchiostro in maniera così omogenea che non si perde niente, anche se
stiamo parlando di un tratto sottile, un tratto extra fine, perché la reale, ora ve la faccio vedere, dimensione del tratto extra fine è questo. Quindi è una carta che, per così dire, riesce a farvi scrivere come realmente il vostro pennino dovrebbe fare su qualsiasi carta. Vedete il tratto extra fine e questo qua, non riesco neanche a risolverlo a livello di lente tra un po'. Ecco, questa è la bellezza della Rhodia. Il mio consiglio per chi vuole cimentarsi anche con una carta più importante, Rhodia Uniblank e casomai questo che si chiama Rhodia Ice. Lo trovate nella descrizione che c'è dietro ogni tavola. Rhodia Ice, ma qualcuno lo chiama anche Rhodia Bianco, Ice per via di questo, di questo colore ghiaccio della retinatura. Bene, non mi resta che affrontare l'ultimo capitolo di questo secondo blocco di carte, che è quello delle carte Clairefontaine. La Clairefontaine e Rhodia sono consociate alla stessa carta, se vogliamo, ma ci sono delle differenze. Le andiamo a scoprire nei prossimi video. Grazie a tutti. Ciao da Marco Chiari.